o'clock in the morning. I just left the studio. Here we are in Harlem. Everybody's here but the police, and they'll be here any minute. It's high time. So catch the song. Here it is. Amiche e amici di Verde Nord-Est, benvenuti al secondo appuntamento con lo speciale dedicato a Cocco Radicchio. Siamo a Cison di Valmarino, in provincia di Treviso. Avete già capito che si tratta di Castelbrando. Seguiremo le immagini assieme a voi di questo evento che quest'anno parla dei tesori d'Italia, non inteso come bellezza architettonica, ma bensì con i piatti, con gli ingredienti della penisola. Alcuni di essi verranno abbinati al Radicchio Rosso di Treviso, al Variegato di Castelfranco, per celebrare appunto questa 29esima edizione, che noi seguiremo come sempre. Come tradizione, qui a Castelbrando trovo Antonio Palazzi. Ho detto all'inizio di serata che questa location è sempre meravigliosa, tanta emozione ogni volta che si arriva qui, sempre diversa. Senta, con lei però vorrei parlare di questa storia di Cocco Radicchio, 29 edizioni. Io però vorrei chiedere a lei qual è il segreto per mantenere il passo. Lei possiamo dire che è stato uno dei primi che ha dato vita al Cocco Radicchio. Sì, il Cocco Radicchio siamo partiti tutti assieme, quelli che siamo ora. C'era anche allora le Tre Panocce, che poi dopo si è ritirato, ma siamo stati abbiamo deciso in una riunione che il radicchio ancora non era, sì, era sempre un prodotto eccezionale di Treviso, però i ristoratori, anche gli altri, quelli del gruppo del radicchio, non è che le davano tanta importanza. Allora abbiamo detto in questa riunione, non ricordo se sono stato io per primo o tra i primi, ma perché non facciamo anche noi un Cocco Radicchio e facciamo una serata del radicchio? Ma cosa ci diranno, cosa non ci diranno, ma insomma proviamo, ma credo che alla fine sia una cosa anche... Abbiamo raggiunto l'obiettivo di questa storia che dura 29 anni. E speriamo di arrivare al 30 anche. Assolutamente sì. Senta Palazzi, una battuta veloce. Il tema di quest'anno sono i tesori d'Italia, una regione che avete scelto è la Sardegna per abbinare il Radicchio Rosso di Treviso e il Variegato di Castelfranco. Perché siamo finiti proprio lì? Siamo finiti lì perché il nostro chef Marco Bosi, che è bravo e buono, e ha sposato una giovane donna sarda. Ah, tutto si spiega. E allora mi ha detto: cosa dice? No, va bene, anche perché la Sardegna è una terra bella, interessante e si mangia bene, perciò... Allora senta, io adesso la lascio, ma vado a raggiungere tra qualche istante Marco Bosi, così mi faccio un po' raccontare i suoi piatti. Ok. Grazie. Perfetto, grazie a voi tutti, grazie. Sto rischiando tantissimo, perché questo è un momento difficilissimo. Marco Bosi, chef del ristorante a Castelbrando, assieme alla sua grande squadra di cucina. Fermati un attimo perché me lo devi raccontare. Questo è il piatto dedicato alla Sardegna che tu hai scelto. Abbiamo già scoperto anche il motivo per cui sei finito lì, però vogliamo che ce lo racconti tu. Sì, io ho vissuto 8 anni a Olbia, dove ho conosciuto anche mia moglie, e quindi ho avuto modo di avere delle influenze sulla cucina sarda abbastanza importanti.
Riesci a raccontarcelo in pochi istanti? Sì, è un coniglio disossato farcito con delle carni bianche del cortile, diciamo, quindi il petto di pollo, il petto di tacchino, farciti con radicchio di Treviso naturalmente. Però ho visto che il radicchio lo hai nascosto proprio dentro una patata. Esatto, abbiamo messo anche del radicchio dentro una patata con la buccia, una cosa abbastanza rustica che si usa anche questo in Sardegna. Matrimonio su matrimonio. Esattamente. Complimenti. Grazie. Eccoci alle battute conclusive di questa seconda serata dedicata a Cocco Radicchio qui a Castelbrando. Siamo a Cison di Valmarino, vi assicuro che i tempi di servizio questa sera sono stati straordinari. No, hai visto Simone che ore sono? Velocissimi. Personale di sala come sempre? Fantastico. Maurizio, ma come si fa a tenere un ritmo così vertiginoso? Questa squadra dove la trovate? Beh, insomma, la forza ce la dà il nostro maestro che è il signor Palazzi e noi cerchiamo solo di stargli dietro, di rincorrerlo addirittura. Avete un bel comandante però, sì, decisamente. Sì, un bel maestro insomma e noi cerchiamo di starci dietro insomma. Complimenti. Allora noi ci fermiamo qui, l'appuntamento è con il prossimo speciale di Cocco Radicchio e saremo a Nervesa dalla Battaglia da Miron. Arrivederci.